Eccoci qua ai piedi del Monte Narcao. Guardate che bella piana. Che bei colori, anche se la giornata è un po' nuvola. Ok, proseguiamo la nostra passeggiata. Saranno alcuni chilometri e andremo sin su e visiteremo tutta la piana e vi sveleremo alcuni segreti che molti, la maggior parte, magari non conoscono. A dopo. Allora, intraprendiamo il sentiero e qui iniziamo a vedere un particolare del monte, ovvero sia questi strati qua su. Ecco qua, qui si intravedono bene. Avviciniamoci. Ecco qua, sono dei veri e propri strati, ovvero sia dei depositi piroclastici dovuta all'esplosione di un vulcano. Come mo? Bello. Sempre bello. Un bel panorama. L'ultima volta lo visitammo in che anno? Forse 8 anni fa. È possibile. Fantastico. Marina si accinge a fare una bellissima foto alla pianta tipica. Bella. Come si chiama questa pianta? Borracina bianca. Ok, borracina bianca. E si poggia, come vedete, in una massa enorme di ignimbrite, quella che noi ignorantemente, tra virgolette, chiamiamo trachite. Bellissimo, un bellissimo tappeto sopra. Sì.
non reggerti i paletti perché cadono. Abbiamo dato. Non fare affidamento, anche questo, guarda, anche questo scalino traballa. Non tenerti lì. Ok. Siamo arrivati in cima, qui dovremo ritrovare delle strutture. Ecco, qui siamo arrivati ai circoli, qui se ne intravede uno, come potete vedere. Struttura, ecco qua. Qui parliamo solo e esclusivamente di strutture neolitiche. Struttura e rovi. Rovi, quindi c'è sicuramente una presenza d'acqua sottostante. Ok, abbiamo trovato l'altro laghetto, un po' di acqua c'è, un po' più abbondante. I cavallini non ci sono però. Tempo che quando si utilizzava l'acqua qui era completamente pulito, non ci stavano giunchi e quant'altro, anche perché forse molto probabilmente fungeva anche da acqua potabile, logicamente dopo essere trattata tramite riscaldamento. Bellissimo. Ora continueremo il giro per trovare il sentiero dell'Ossidiana, in cui in questo periodo è veramente difficile trovare qualche elemento perché la vegetazione è molto alta e si intravede veramente poco per terra.